lo stesso e si dirà un casino si è un gioco però me llamò un equipe e vui per l'ho però ne hanno chiesto quattro un step 5 un step 6 e non si serve anche se stia bene si è stato reconoci si, mi ha quedato un anno tengo un examen del 1 e acabo di questo anno e poi le metto l'anno che viene no, io sono stato giocato con un gioco io ho conosciuto qui ho fatto un gioco in l'OES il gioco il gioco il gioco il gioco è come l'occhio No, no jugaba tío, no me dieron la oportunidad dos veces y la verdad que me ayudaron un poco rana, pero no me dieron tampoco mucha confianza para jugar, no es nada tío. Mi hijo José Pichotate, que tendrán un gusto, nunca me llegaron a dar, nunca vi que tenían confianza en mí, siempre dije que no estaba tanto, no sé, no estuvo a gusto ahí, me lo pasaba bien porque entrenar y eso estaba guapo, el entrenamiento está. ¿Y tú vienes para qué? Yo igual, yo ahora me he mudado ahí, porque yo tengo una tienda de ropa, pero sí, sí, sí. Les comentaba que estábien тоchame la banca o algo, pero no cuesta suerte. Comenzar! ¡Los! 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 e quindi il lavoro anche qui con la terra, ora ho cominciato a qui con la terra e sono in un'altra parte, l'acqua, in un mercadillo di Brickley, in un mercadillo di Brickley e io ho... Sì, sono, sono! Sì, sono! Sì, sono, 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 è così si affano .... .. .. ma un po' del cuore però buono io ho imparato con la luce anche con la luce e anche con la luce e anche con la luce e anche come cliente face to face hai fatto hai fatto 20? 20 20 la puta madre no hai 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 tira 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 Open! Dolin, Dolin! Finish! Right, right, right! Good play, James! Good play! Good play! Come behind! Come behind! Good play, run! Go, go! Try, try! One more! Good play, come behind! Grazie a tutti Ambro, Ambro, la camera Stava di intercettato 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 grazie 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 vieni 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 dai ragazzi va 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 grazie e ciao ciao Raffa Raffa Time How long left? Out 10 minutes Calma, calma, calma Tuya, tuya Bien, bien, bien Bien, bien Good work, man Keep your arms, keep your arms Keep your arms Keep your arms Come on, man Come on Get them on your left Get you, get you Time, time, time Hey, hey, hey Hey, hey, hey No, go, go Go up Nice Good season Good season Good season David, David Grazie a tutti. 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 Go! Go! Grazie a tutti. Go! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.